mia mente, Signore, nella vita, nel mio cuore, poggia la mano tua ogni ora, guidami lungo il cammino. Conoscerò il tuo volere, lo seguirò, in me ci sarà il grande tuo amore ed io amerò con tutto il mio cuore, attento sarò alle tue parole, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua. Nella mia mente, Signore, nella vita, nel mio cuore, poggia la mano tua ogni ora, guidami lungo il cammino. Conoscerò il tuo volere, lo seguirò, in me ci sarà il grande tuo amore ed io amerò con tutto il mio cuore e attento sarò alle tue parole, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me. È chiaro il cammino se tu, Signore, lo illumini con il tuo amore. Non ci son misteri, non più timore, perché vivi tu nel mio cuore. È chiaro il cammino se tu, Signore, lo illumini con il tuo amore. Non ci son misteri, non più timore, perché vivi tu nel mio cuore. Tanti ostacoli non ci saranno più, un cammino sicuro noi avremo. Tanti ostacoli non ci saranno più, un cammino sicuro noi avremo, perché tu Trino presente sarai, perché il tuo amore continua per noi, perché tu Trino presente sarai, perché il tuo amore continua per noi. Buongiorno nella santa e gloriosa pace di nostro Signore e Salvador Jesus Cristo. Benedizioni a voi,
alla vostra famiglia e a tutto ciò che vi appartiene. Che il Signore Gesù Cristo possa in questi nuovo giorno guidare i nostri passi, benedire la nostra uscita e anche il nostro rientrare, ovunque possiamo essere in questi giorni. Dio possa dare a noi la protezione. Vogliamo pregare in questa mattina in santo digiuno a Dio e ringraziando il Signore per tutto quello che già ha fatto, per quello che sta facendo e per quello che ancora farà nella nostra vita. Non dobbiamo avere dubbio, ma la certezza, perché la fede è certezza, e se abbiamo la certezza, Dio cambierà ogni situazione che magari nella vostra vita è di dispiacere. Gesù Cristo sa come operare nella vita di ciascuno di noi. Entriamo nella presenza del Signore. Padre di nostro Signore e Salvador Gesù Cristo, benedetto sia il tuo santo nome. A te sia la lode, la gloria, l'onore, la maestà, la potenza, perché a te appartiene. Ti voglio ringraziarti, Signore, per l'inizio di questa programmazione e incontro con Cristo. Voglio ringraziarti per la vita di tutti i miei fratelli, di coloro che già in questa mattina, Signore, stanno con noi collegati nelle reti sociali per dare a te tributo di lode e di gloria. Benedetto sia il Signore che ci dà la vittoria in Cristo Gesù. Ovunque siano i miei fratelli in questa mattina, io ti voglio, Signore, ringraziarti prima di tutto per la loro vita. E voglio, Signore, ringraziarti come tu ti unisci nello Spirito, perché possiamo, Signore, essere allenati per il giorno della tua venuta, essere preparati per quel giorno in cui tu, Signore, rapirai la tua Chiesa. Preparati, Signore, perché possiamo essere obbedienti alla tua parola, Signore. Vogliamo essere obbedienti, mio Signore, alleluia, fino alla fine. Per questo te lo chiedo in nome di Gesù Cristo. Ovunque siano i miei fratelli, che a tua mano sia stesa sopra ognuno di loro. Benedicili, proteggendo, Signore, dal maligno, dai dardi infuocato dell'inferno, e apri le catarate del cielo verso di noi, non considerando i nostri peccati, perché molti sono e sono sempre davanti a noi, perché possiamo riconoscere che senza di te non possiamo fare nulla, perché già il fatto che il Signore stesso conosce, che abitiamo in una natura fallida, in una natura, Signore, che è attratta dal mondo, attratta dal peccato. Con maggiori ragioni che veniamo a te nel nome di Gesù Cristo, a chiederci, Signore, la tua benignità e misericordia, un cambiamento, Signore, nella nostra natura terrena, perché possiamo, Signore, essere dominati dal tuo Spirito Santo per non compiere i desideri della nostra carne. Abbiamo sepoltato nella morte di Gesù la nostra natura vecchia, e chi dunque chi è in Cristo è una nuova creatura. Le cose vecchie sono passate e tutto è diventato nuovo. Per questo, Signore, vogliamo vivere nel nuovo, lasciando sempre il vecchio seppellito, Signore, nonostante la nostra carne viene istigata, nonostante veniamo tentati, ma i nostri occhi sono puntati su di te. Perdona i miei fratelli, sorella, e aiuta
con che per mezzo del messaggio della tua parola possiamo realizzare essa dentro del nostro cuore, insieme alla fede, e vivere, mio Dio, per fede fino a quel giorno in cui tu non prenderai la tua Chiesa. Aiutaci a essere preparato per la morte, perché sappiamo che la morte è soltanto un passaggio per la vita eterna. Prepara ciascuno di noi, sia per il rapimento, per la morte, perché tu, Signore, hai messo un limite di vita per ciascuno di noi. E quanto vorrei sapere quando arriverà questi giorni, Signore, proprio perché, come l'Apostolo Paolo, che sapeva che i suoi giorni stavano per essere adempiuti, e lui stesso dice: ora sono offerto come libazione, ho combattuto il buon combattimento, ho custodito, ho combattuto il buon combattimento, ho finito la corsa e ho osservato la fede, ho custodito la mia fede. Aiutaci, Signore, a custodire la nostra fede fino alla fine, Signore. Ti prego, liberaci dalle tentazioni, dalla nostra carne, del mondo e del diavolo. Preservaci fino al giorno della tua venuta. Usa di misericordia, benedici la nostra vita spirituale, la nostra comunione con te, perché quello è la cosa più importante per ciascuno di noi. Aiutaci a compiere il nostro ministero con fedeltà e fare ciò che è buono davanti ai tuoi occhi. Liberaci, Signore, dalla corruzione che è in questo mondo. Libera dalla corruzione nell'ambito evangelico. Liberaci, oh Dio, da tutto ciò che non proviene dal tuo trono. Dacci il tuo cuore, Signore. Un cuore che sa amare, perdonare, un cuore che sa obbedire, sottomettere alla volontà di Dio. Dacci il tuo cuore, Signore, perché possiamo giorno dopo giorno eliminare tutto ciò, Signore, che non proviene da te. Guarisci la nostra anima, il nostro spirito, il nostro corpo, per mezzo della tua parola che è come una spada. Sì, Signore, la tua parola è vivente, come una spada a due tagli, che penetra la divisa dell'anima, dello spirito, delle midula e giuntura, e abita per discernere i pensieri e le intenzioni del cuore. Signor Gesù Cristo, che esta spada possa penetrare dentro di noi, creando un timore di riverenza, di sottomissione, affinché noi possiamo fare ciò che è la tua volontà, Signore. Vogliamo dire come l'Apostolo Paolo: non sono io che vivo, ma è il Signore che vive in me. Perché quella vita che prima noi vivevamo nella carne, nelle baldoria, nell'andasso di questo mondo, ora viviamo per il Figlio di Dio, che ci ha tanto amato. Sì, mio Signore, per questo vogliamo giorno dopo giorno salire un gradino in più nella fede. Apri i nostri occhi perché possiamo vedere le cose, Signore, spirituali, le cose che il Signore ha in serbo per ciascuno di noi. Aiutami a consacrare la mia vita in digiuno e in preghiera, che in questa mattina il Signore possa ricevere il nostro primo e il nostro meglio. A te aspetta sempre la prima porzione, il primo e il meglio, e noi vogliamo in questa mattina offrirci il nostro primo, il nostro meglio, del nostro tempo, della nostra energia. Vogliamo offrirci la qualità di questi tempi. Signor Gesù, aiutaci
a studiare la tua parola, a riflettere ogni giorno e applicarla dentro di noi. Parla con me in questa mattina. Signore, metti le tue parole, qualcosa che non ho mai avuto come rivelazioni della tua parola. Ora ti do il benvenuto, Spirito Santo, perché tu sei il nostro maestro. E magari qualche versetto che non ho mai avuto una rivelazione profonda, ora te lo chiedo, dacci in questa mattina delle rivelazioni, dei misteri, della potenza, della resurrezione dei morti. Sì, mio Dio, qualcosa che ancora non conosciamo, che ti è sfuggita, che non è stata rivelata. Siamo davanti a te in preghiera e in digiuno, proprio perché il Signore possa rinnovare la nostra vita spirituale. Questo digiuno è per un rinnovo, perché il Signore ci possa usare con maggiori grazie, con maggiori unzioni. Parla che il teu servo ascolta, Signore. Parla che mio spirito è attento alla tua voce. Nel nome di Jesus Cristo, parla con i miei fratelli e sorelle, parla con ciascuno di noi. Dio eterno, io rendo la mia vita nelle tue mani e ti prego di custodirla, non solo la mia vita, ma la vita della mia famiglia, della mia moglie, delle mie figlie, della mia suocera, della mia madre, delle mie sorelle, cugnati. Ti prego, Signore, di benedire tutti i miei familiari e famiglia. Stendi le tue mani, custodisci, che nessuno di loro si percono, ma che tutti vengano a essere salvati. Inoltre voglio benedire tutti i miei fratelli che in questo momento, ora, sono con me in diretta. Mi voglio accordare con loro in preghiera e voglio benedire anche la loro famiglia, i loro mariti, moglie, figli, genitori, nipoti, cugnati, fratelli, sorelle, nonna, nonni, zio, zie, che il Signore in questo momento possa attendere il grido del tuo popolo, asciugando le lacrime del viso di questo uomo, di questa donna, liberando le loro famiglie da ogni sofferenza, da ogni disgrazia, da ogni malattia. Signore, benedice a famiglia dei miei fratelli. Tu che sei onnisciente, conosci tutto di noi. Sai precisamente in questo momento ciò che è in atto, la prova che è in atto na vita di questi miei fratelli, sorelle. Ti prego di dare a loro la forza che non hanno mai avuto, Signore. Quella grazia di poter superare qualunque sventura nella famiglia. Repreende il diavolo. Repreende, Signore, tutti gli spiriti immondi che stanno combattendo contro questa famiglia. C'è potenza nel prezioso sangue di Gesù Cristo. Ti prego di coprire uno ad uno con il tuo prezioso sangue. Entra con provvedimento dentro di questa casa. Tu ti hai dato l'autorità che tu hai ricevuto dal Padre in cielo e in terra. E hai soffiato sui suoi discepoli dicendo, ecco, mi è stata data tutta la potestà in cielo e in terra. E hai soffiato su di loro dicendo, ricevete lo Spirito Santo. E è per mezzo del tuo Spirito che vogliamo cacciare via qualunque spirito immondo, lo spirito dell'anticristo, di Satana, dei suoi demoni e spirito immondo che agiscono sulla terra e che sta lottando, combattendo contro questa famiglia, cercando di portare contesa, litigio, vizi, peccato. Dio eterno, questo spirito che sta causando miseria, che sta cercando di mettere questa famiglia sotto sopra, Signore, io ti prego, abbia pietà,
della famiglia dei miei fratelli in questo momento. Io non so che cosa affligge il cuore di questa mia sorella, di questo mio fratello. O Senhor me parla que alguns estão pregando per uma casa. Ori calamandarabaia. Qualcuno está aflito porque ha avuto um esfrato imediato. Ai, ne mande caia nebiassu. Dio apri le catarata del cielo per questo mio fratello, per questa famiglia. Nebialabashandarabacaia. Lerimiande canta labalabashandarabastei. O Senhor está parlando che sono persone afflitte perché ieri un parente ha fatto incidenti, Signore, e está in ospedale. Mai ne mande caia nebiassu. Vai de encontro em quelle ospedale, Signore. Ah, Dio di mistério. Stiamo intercedendo, Senhor, in questa mattina. Nebiai, tu mi clama, suri mi andas. Per quella persona che è stata ricoverata di urgência, Senhor. Com febre e com mancança de respirazione, meu Signore. Dio mio, stende le tue mani in questo momento. Eu me accordo com le preghiere, Senhor, che stanno facendo questi fratelli in questo momento, nel nome di Jesus Cristo. Visita questi bambino malato, che non sai lamentare dei suoi dolori, questo bambino che ha delle patologie importanti, questa donna, questo uomo che sta soffrendo, meu Dio, con delle malattie rare, malattie nell'intestino, nello stomaco. Aiuta loro a realizzare la fede dentro del cuore per mezzo della tua parola, meu Senhor. Perché la tua parola profetica possa bruciare questa opera del diavolo, perché c'è potenza nel prezioso sangue di Gesù. A larga distância, meu Senhor. Vai de encontro a ogni casa, a ogni família. Vai de encontro, meu Senhor, ai tuoi servi. Tu, Senhor, ti ha permesso che questa programmazione fosse in onda, proprio perché potessimo dedicare un po' di tempo nella preghiera. Io ti lodo, ti glorifico, ti innalzo, perché in quella croce tu hai inghiottato tutti i nostri peccati, i nostri dolori, le nostre sofferenze su quella croce. Tu hai vinto la morte, il peccato, il mondo, cioè tu hai vinto il diavolo. E noi possiamo, Signor, dare un grido di gloria, di alleluia, perché in te, Signore, sono tutte le cose, per te sono tutte le cose, Signore. E noi vogliamo glorificarti, innalzarti, perché abbiamo la certezza che questa preghiera già sta essendo esaudita. Visita le vedovo, orfano. Visita, Senhor, coloro che stanno passando momenti difficili nella area materiale, finanziaria, lavorativa. Coloro che stanno passando momenti difficili nella area spirituale, sendo perseguitato dal diavolo, non avendo tante forze, Senhor, ma non vogliono rinnegare il tuo nome. Senhor, prendi nella mano di questa sorella, di questi fratelli, perché io so che il Senhor scruta la terra, il Senhor vede gli uomini. Custodisci questa mia sorella, questo mio fratello, Senhor, nella tua pace, e in nome di Jesus Cristo. Eu rifiuto tutte le opere del diavolo. Demônio, esce da questa casa, esce dalla vita di questi miei fratelli e sorella, esce dal mio sentiero, dal mio ministério, dalla mia casa, dalla mia famiglia. O Senhor ti sgridi, Satana.
Vai via, espírito de budia, demônio de menzonha, espírito que promove o pecado, via, espírito della ira, della rabbia, dell'odio. Senhor, caccia via, Senhor, ogni spirito che manifestano per causare stress, tristeza, depressione. Padre, eu te prego de legare qualunque demone que está combatendo contra a família, contra a casa di questi meu fratello, di questa mia sorella. Benedici questi giovani. Senhor, qualunque ostacolo che il diavolo ha messo davanti a loro perché non siano realizzati, rimuove questi ostacoli em nome di Jesus Cristo. Senhor, quante volte il tuo popolo ha gridato e o Senhor ha combattuto per loro. O Senhor é sceso em guerra. Meu Senhor, porque esta batalha não é minha, não é loro, mas esta batalha é tua. E eu vou transferir com esta batalha nelle tue mani, porque tu sei il generale di guerra. Padre, eu te prego, a terra l'avversario, a terra meu rica la mandaga chega, rima la mandaga la baixo de cantere me canta la manai, ai ne mande rasturi me clamas, rebia la bassuri me canta la basteia, ai ne manda la managa xeremene canta la basteia, urianda la managa xude canta la basteia, ai ne mande canta la bassuri me clama, a terra l'avversario, rima la mandaga cheia, a terra meu Dio l'avversario, inimigo delle nostre anime, abate tutte le forze dell'inferno per amor del tuo nome. Per amor della tua parola, ti prego, Senhor, di visitare ovunque siano i miei fratelli, le mie sorelle. Padre Santo, entra com provvedimento in questa causa in cui, meu Senhor, está cercando di disperare i miei fratelli. C'è potência nel sangue di Gesù. Via, demônio, via dalla vita dei miei fratelli, dalla loro famiglia, dai loro figli. Via, via, spirito imundo, spirito del pecado, della sconfitta, vai via, legioni dell'inferno, o Senhor ti esgridi, esci da questa nazione, esci da questo governo, esci spirito imundo di questa terra, em nome di Jesus Cristo. Signor, liberati, ó Dio, da questi tempi difficili, dove viviamo in mezzo ai uomini bugiardi, corrotti, ai uomini senza un cuore, senza un'anima. Meu Dio eterno, fai giustizia, Senhor, per questa sorella che sta gridando, fai giustizia nel suo lavoro, fai giustizia nella sua famiglia, em nome di Jesus. Quante persone marejate a causa dei bugiardi, quante persone tristi, meu Senhor, mas eu te prego, fai giustizia in questa mattina. Eu voglio trasferire davanti a te ogni nostra battaglia, perché a battaglia non è nostra, è tua, Senhor. Oh Dio, vogliamo liberare il perdono. Vogliamo pregare per coloro che ti perseguono. Vogliamo benedire coloro che ti maledicono. Vogliamo, Signore, ó Dio, amare quello che ti odiano. E noi preghiamo con tutto il nostro cuore, affinché a tua benedizione non siano impedita sulla nostra vita. Ti prego, in questa mattina, transforma la maledizione inviata contro di noi, contro i miei fratelli, transforma la maledizione in benedizione, em nome di Jesus Cristo. Apri le catarata del cielo, riversa tanta benedizione che non avremo spazio dove riporla. Benedico tutte le nostre autorità costituite in questa nazione. Meu Dio, guida queste autorità, il governo. Ti prego, Senhor, liberati dal diavolo, dal divoradori, devastadori, distruttori, dai principi della morte. Visita negli ospitali gli ammalati. Senhor, quante famiglie che stanno soffrendo a motivo del peccato, dell'orgoglio, della mancanza di perdono.
Manca te, Senhor, nelle famiglie. Repreende questo spirito di femminicidio su questa terra, questo spirito di odio, di prostituizione, di alcoolismo, di droga, di criminalità, di corruzione. Senhor Jesus, abbia pietà. Tu ti hai insegnato a pregare per coloro che sono in autorità, perché possiamo menare una vita quieta e tranquilla. Signor Jesus Cristo, se è possibile, non sia fatta la nostra, ma la tua volontà. Eu voglio lasciare davanti al tuo trono questa preghiera, perché sia come un odore di profumo suave insieme alla nostra lode, insieme al nostro digiuno. Dio, combatti per questa nazione, l'Italia, per l'Europa, per questi continenti, meu Dio. Benedici ovunque tu mi manderai, io andrò, Signore. Guida i miei passi, andrò a edificare la fede dei miei fratelli, di guarire gli ammalati, di cacciare i demoni, di fare ciò che è la tua volontà. Eccomi, io mi metto completamente alla tua disposizione. Usami a me, Signore. Io mi metto completamente davanti a te, fai quello che vuoi. Io sono tu, Signore. Usami come vuoi, a hora che vuoi, dove vuoi. Dammi la guida, la protezione, a me, la mia moglie, la mia casa, mentre noi facciamo la tua opera, Signore. Oh Dio, te lo chiedo nel nome di Gesù Cristo. Voglio vedere la tua chiesa, i tuoi servi, mio Dio, nelle tue mani, sotto la tua protezione. Per questo io rifiuto tutte le opere del diavolo. Via da questa casa, via spirito di infermità, spirito di miseria. Esci em nome di Gesù. Via spirito imundo, o Senhor te esgride. Esci da questa família. Padre, a larga distância, perdona peccati, salva, libera, guarisce a larga distância em questa programazione, meu Dio. Que este fogo divino que eu estou sentindo nel meu inteiro corpo, ó Dio, eu transferisco in questo momento. Ora, per coloro che sono ammalati, ricevono salute, ricevono, Signore, il tocco divino dalle tue mani, perché il potere è nelle tue mani. E che cosa il Signore non può fare attraverso questa umile preghiera. Lodi, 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 lodi a Dio. Benedetto sia il nome del Signore. Benedetto sia il nostro Dio. Grazie Gesù pela salvezza, grazie per il miracolo che stai operando na vida dei miei fratelli, porque esta tribulazione, esta malattia sarà la loro testimonianza. Loro testemunheranno o quanto il Signore è grande. Orica andarabacaya nebbia su. Fratelli miei, che stanno in preghiera con me in questo momento, mettete la mano sulla vostra malattia, sul vostro capo. Coraggio. Mettete le vostre mani laddove vi fa male in questo momento, perché c'è un fogo che sta uscendo dalla presenza di Dio per consumare malattia, per consumare le opere del diavolo. Ne malamanagassuri mi canta la managasteg. Xeremene canta la bassuri mi clama, la bassuri mi anda. Coraggio, coraggio, meu fratello, minha sorella, che sta con me in preghiera in questi momento. Coraggio, tu vincerai questa battaglia. Ai mande caia nebbia su, ai ricanta la mandaga xerene cova na bassuri mi clama. Riceva il tocco divino dello Spirito di Dio, riceva il tocco divino nella tua salute. Nebbia nagassuri mi clama, perché Dio è longamine, paziente, misericordioso, è un Dio d'amore, un Dio che non ti vuole vedere soffrire. Ravvediti, ne mi ande haga nebbia su. In questi momenti ringrazia il Signore, ringrazia Gesù per la tua guarigione, ringrazia Gesù per questa porta di scampo che Ele ti sta dando. Nebbia nagassuri mi canta la manai, orianda la basturi mi clama. Lodi, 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 lodi a Dio. Benedetto sia il Signore, santo, santo
santo, santo, santo é il nostro Dio. Ti lodo, ti glorifico, ti innalzo. Fogo, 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 Espírito Santo, fogo. Eu rifiuto questa malattia, eu rifiuto questa miseria, questa oppressione. Sì, mio Dio, sia l'avvocato di questi miei fratelli. Benedici questa azienda, benedici, Padre, questi commercio, Signore, quelle cose che sta gestendo questi miei fratelli e sorelle. Dà forza loro, tira su, Padre, coloro che stanno scoraggiati, abbattuti, Padre. Dai a loro una iniezione, mio Dio, di animo, una iniezione, mio Dio, di una forza soprannaturale che non hanno mai avuto. Guarisci gli ammalati, perché esta malattia sarà la tua testimonianza. Essa tua malattia ora Dio trasformerà in testimonianza per la gloria del suo santo nome, perché in Lui c'è il potere di guarire, di salvare, perdonare, liberare. E rimanda rabashanda rabakaya, riceve il batismo con lo Spirito Santo in nome di Gesù. Riceva ora il batismo con lo Spirito Santo. Riceva il tocco divino ora per la tua guarigione. Eramanda rabassanda rabakaya nabashanda ramanai. Urrabarabashanda rabakaya nabashanda rabasteia. Urimi canta labanagashude canta labasteia. Oh Dio, che bello, Senhor, sentire a tua presença nel nome di Gesù, colui che è il benedetto in eterno. Grazie, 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 Signore. A te la lodi, la gloria, l'onore, la maestà, il potere, perché a te appartiene il trono, oh Dio, la terra, il cielo e tutto ciò che è in essi. Benedetto sia il nostro Dio, in nome di Gesù, colui che è il benedetto in eterno. Amen, amen e amen. Che bello poter stare insieme a voi, fratelli. Che bello poter sentire a presenza di Dio, di offrire a Dio la prima porzione, il nostro primo e il nostro meglio. La prima porzione, iniziando la giornata parlando con Dio, incontro con Cristo, e stiamo in questa preghiera della fede. Benedizioni da parte del vostro fratello Aldemir Santos, ovunque siete, nord, sud, est, oveste dell'Italia, continente europeu. Benedizioni a voi. Io vi benedigo in Cristo Gesù. Lodiamo Dio con un cantico, perché stiamo in comunione con il Signore.
Vogliamo restare in comunione nella presenza di Dio, perché è la migliore cosa, vivere nella presenza del Signore. Vogliamo sentire una testimonianza per la gloria del Signore e poi io ritorno con voi in nome di Gesù. Pace a tutti, sono Santina e chiamo dalla Sicilia, provincia di Agrigento. Voglio fare la mia testimonianza dopo che il Signore ha guarito anche la mia incredulità. Infatti sono passati un paio di giorni dalla mia guarigione e finalmente, grazie a Dio e alla sua bontà e misericordia, ho avuto nel tempo trascorso la prova del fatto che il mio disturbo è veramente passato e che io sono stata veramente guarita. In questo, nell'avere dubitato, mi reputo molto indegna di ricevere grazie, ma il Signore è più grande delle nostre miseria e guarda la sincerità del nostro cuore. Nel culto della mattina di domenica scorsa, il pastore Aldemir ha detto: «Metti la tua mano dove c'è dolore». Io soffrivo di un dolore al fianco destro che mi affliggeva da parecchi giorni. Avevo persino cominciato a pensare male che fosse qualcosa di grave e che non avevo neanche il coraggio di andare da un medico. Ma anche in questa cosa, nelle predicazioni precedenti, il pastore aveva profetizzato che c'era tra noi qualcuno che aveva paura di avere un tumore come quello di un suo familiare. Il Signore, lode a Dio, mi ha guarita del tutto, dalla mia paura, dalla malattia e dalla mia incredulità. Lode, onore, gloria e benedizione al Signore Gesù e grazie in particolare al pastore Aldemir Santos, che si è fatto tramite della bontà e della potenza guaritrice del Signore. Grazie, grazie, grazie. Sia glorificato il nome di Gesù, ora e sempre. Pace, alleluia. Gesù è il Signore. Sia lodato il nome di Gesù Cristo. Che testimonianza meravigliosa, sorella Santina. Voglio ringraziarti perché hai detto nella tua testimonianza delle cose importanti. Gesù ci ha guarito dalle tue paure, ma soprattutto dalla tua incredulità e dalla tua infermità. Gesù è venuto per questo, è venuto per distruggere le opere del diavolo, perché la incredulità è il contrario della fede. La incredulità è il dubbio, la incertezza. E attraverso la parola di Dio, dell'insegnamento che diamo, perché tu ci segui la mattina, il Signore ha potuto guarirci dalla tua incredulità, ma anche dalle tue paure, e ha provato che Egli è Dio e che il potere è nelle sue mani. Egli può fare come vuole, quando noi abbiamo la fede, perché come sta scritto in Ebrei 11,6, senza fede è impossibile piacergli, perché quello che si accostano a Lui deve credere che, prima di tutto, che Egli è. Egli è che cosa? Egli è il Signore, il Dio del cielo e della terra, e è anche rimuneratore di coloro che lo cercano. A fede è talmente importante, perché senza fede noi non possiamo andare da nessuna parte. Possiamo essere solo dei credenti religiosi, ma non possiamo ricevere nulla. L'importante non è essere religioso, l'importante è essere spirituali. Vivere nel mondo di Dio, perché è in questo mondo che noi vediamo la gloria. E avete sentito bene con i vostri orecchi come il Signore l'ha guarita. Attraverso questa trasmissione. Pastore, ma come è questo mistero? Queste sono cose che appartengono a Dio, non a me e nem a te. Questi sono misteri. Sono cose che si svolgono nel mondo spirituale. È inutile che tu vai a pensare con le tue ragioni, a chiedere. Devi credere, punto e basta. È per fede. Io ringrazio Dio che molti stanno aprendo il cuore verso il Signore per ottenere miracoli a larga distanza. Il Signore realizza la sua opera, dobbiamo solo credere, perché attraverso questi altari, quando c'è sincerità, quando c'è comunione con Dio,
quando la parola viene predicata nella verità, come ela è, Dio compiace di operare miracoli nei suoi ascoltatori, coloro che ascoltano col desiderio di realizzare quella parola dentro di sé. Questa è la cosa bella, essere ascoltatori ma realizzatori di ciò che noi ascoltiamo. Allora Dio ha piacere, perché Lui non vede come vediamo noi. Noi vediamo l'apparenza, ma Dio vede il cuore. E ha visto il cuore della sorella Santina, che lei stesso, con umiltà, dice: Dio mi ha guarito della mia incredulità. Lei ha riconosciuto che il suo problema stava nella incredulità. Ma altra cosa, la paura. La paura è il nemico numero uno della fede. È opposto del coraggio, perché la fede ha coraggio. Il Signore l'ha guarito anche di questo e di quelli mali che stava nel suo corpo, quella malattia che da parecchi giorni, e lei pensava di avere la stessa malattia che ha portato via i suoi parenti. Pensava di avere un cancro, ma il Signore la rassicurò. Lei mise la mano mentre io stavo pregando sulla sua malattia. In quel momento fu toccata divinamente per la mano del Signore. Così sarà nella tua vita. Dio aspetta soltanto che lasciamo da parte, lontano da noi, la incredulità, la paura, e che possiamo avere la fede e il coraggio di che Dio è vivente e di accostarsi a Lui con umiltà, come fece a sorella Santina. Grazie, sorella Santina, per il tuo coraggio. Eu digo sempre, la tua malattia, i tuoi problemi sarà la tua testemunhança em nome de Jesus Cristo. Porque eu credo ancora que il meu Dio opera da vicino e da lontano. Ele está seduto nel globo terrestre, porque la terra non può contenere la sua gloria. E ele vede tutto ciò di cui io e te abbiamo bisogno. Eu voglio trasferire la fede che ha avuto sorella Santina. Dalla incredulità passò alla fede, dalla paura passò al coraggio, alla determinazione, e dalla malattia lei passò alla salute. Voglio trasferire queste tre cose di questa bellissima testimonianza. Voglio trasferire su di te e voglio sigillare sulla sorella Santina questi miracoli. Padre, ti ringrazio. È nel nome di Gesù che vengo a te a dirti grazie per un altro miracolo, perché tu sei Dio da sempre e nessuno può impedire l'azione del tuo Spirito Santo. Io ti lodo perché tu ti onora quando siamo in preghiera e in digiuno. Tu ci fa capire che tu ci sei. E questo per noi basta e avanza. Sapere che noi siamo qui in questa mattina riuniti nel nome di Gesù e che il tuo Spirito Santo sta in movimento, in azione, in questi momenti. Grazie per il miracolo della sorella Santina. Ti prego di sigillare questi tre miracoli, queste tre guarigioni. Lei fu guarita dall'incredulità, come lei stesso ha detto. Guarita dalla paura, ma guarita fisicamente dalla malattia che gli torturava il suo corpo. Dio, ti ringrazio. Sigilla su di lei, sulla sorella Santina, questi miracoli. Ma ti prego, attraverso questa preghiera io voglio trasferire questi tre miracoli. I miracoli della guarigione dell'incredulità. Trasforma la incredulità di quest'uomo, di questa donna in fede, perché la fede è certezza delle cose che si aspettano e delle cose che non si vedono. Trasferisci, Signore, in questi momenti, Signore, la guarigione, Signore, dalla paura. Trasforma la paura, Signore, in coraggio, in determinazione.
e guarisce fisicamente, qualunque sia a malattia, em nome de Jesus Cristo. Eu estou já declarando que esta malattia será la loro testemunhança, loro faranno um áudio, porque, Senhor, em este momento, o Senhor está manifestando a tua glória, e eu credo e ricevo, ele me caia, e prendo in possesso anche per me stesso. Eu rifiuto qualunque radice di malattia sul meu corpo, sul corpo di questi miei fratelli. Eu rifiuto em nome de Jesus Cristo e te ringrazio, Senhor. Te lodo porque tutto il potere è nelle tue mani e tu fai como vuole e como piace ao momento justo. Senhor, não sia fatta la mia, ma la tua volontà in Cristo Jesus, colui che è il benedetto in eterno. Edifica la nostra fede, Senhor, edifica la nostra fede nel nome di Gesù. Vogliamo lodare Dio con un altro cantico, poi io torno con voi. Caro, voglio parlarti di Gesù che ti può cambiare non solo la tua mente e il cuore, può trasformare con il suo amore, ma anche l'anima. Sì, io lo so che tu nemmeno sai com'è, lo si può pregare. Piega la tua mente e il cuore, parlagli a tu per tu se vuoi, con tutta l'anima. Ma perché questa sera non ti arrendi? Lascia a lui i tuoi problemi, difetti e comprendi. Si tratta dell'eternità, non avrai più la possibilità, oggi è il giorno. Gli anni passano e non ti accorgi che Gesù sta per tornare. Approfittane insieme a noi e con lui vivrai ogni ora nel cielo in eterno. Adesso che tu sai tutte le cose che non hai saputo mai, se vuoi Gesù come Salvatore, allora insieme cantiamo col cuore, alleluia all'Eterno. Ma perché questa sera non ti arrendi? Lascia a lui i tuoi problemi, difetti e comprendi. Si tratta dell'eternità, non avrai più la possibilità, oggi è il giorno. Ma perché questa sera non ti arrendi? Lascia a lui i tuoi problemi, difetti e comprendi. Si tratta dell'eternità, non avrai più la possibilità, oggi è il giorno. In questo momento io voglio leggere con voi la parola del nostro Dio. Leggiamo insieme nel libro di Prima Corinzi, capitolo 2, verso 9. Voglio leggere con voi questi versetto che dice così: ma come sta scritto,
le cose che gli occhi non hanno visto e che gli orecchi non hanno udito e che non sono salite in cuore dell'uomo sono quelle che Dio ha preparato per quello che lo amano. Dio ha preparato, ha riservato tanta benedizione per noi. E voglio continuare l'argomento di ieri, parlando dove vanno i morti, nell'aldilà. Voglio parlare della potenza della resurrezione che viene soltanto da Cristo. I salvati aspettano la resurrezione in pace con Dio. Coloro che una volta era la Chiesa militante, che oggi è la Chiesa trionfante, sono in pace, aspettando che possano risorgere per ricevere un corpo glorioso e immortale. Io ritengo beati tutti coloro che il Signore ha preso con sé e che oggi stanno nel regno del cielo. Sono beati perché oggi stanno nel luogo di delizia, chiamato paradiso, aspettando sotto l'altare di Dio, aspettando la resurrezione, cioè stanno nel terzo cielo, quel cielo che vidi Paolo, il terzo cielo, dove vidi la gloria di Dio. Oggi sono lì i nostri fratelli che hanno combattuto in questa vita. Così sarà pure la resurrezione dei morti. Il corpo è seminato corruttibile e risuscita incorruttibile. Quindi sta parlando di un corpo glorioso che avremo dopo la morte. Che cosa bella! È seminato ignobile e risuscita glorioso. Ai levanta labai. È seminato debole, ma risuscita pieno di forza. Glória ao nome de Jesus. É seminado corpo naturale, ma risuscita corpo spirituale. Vi è corpo naturale e vi è corpo spirituale. Benedetto sia il Signore. Così sta scritto, il primo uomo, Adamo, divenne anima vivente, ma l'ultimo Adamo, cioè Cristo Gesù, è spirito che dà vita. Ma lo spirituale non è prima, bensì prima è il naturale, poi lo spirituale. Il primo uomo tratto dalla terra è terrestre, ma il secondo uomo, cioè Cristo Gesù, che è il Signore, è dal cielo. Qual è il terrestre, tali sono anche i terrestri, e qual è il celeste, tali saranno anche i celesti. E come abbiamo portato la immagine del terrestre, porteremo anche la immagine del celeste. Or questo dico, fratelli, che la carne e il sangue non possono ereditare il regno di Dio. Similmente la corruzione non erediterà la incorruttibilità. Benedetto sia il nome del Signore. Ecco, io vi dico un mistero. Non tutti moriremo, ma tutti saremo nutriti in un momento, mutati tutti noi, ma tutti saremo mutati in un momento. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo. Nel giorno della venuta di Cristo accadrà alcune cose importanti. Prima di tutto, quando la ultima tromba suonerà e stiamo presto, questo sta presto da accadere e i segni ne abbiamo tanto di segni. E io voglio dirvi che la prima cosa, quando Gesù, la tromba suonerà, i morti saranno i primi a essere risuscitati. Magari tu dirai, pastore, come i morti saranno risuscitati? Quel corpo
che è stato depositato nella tumba, che sta là nel cimitero, quelle ossa, nei fossi comuni, o magari quel corpo che è stato cremato. Tanti nostri fratelli sono stati cremati, non per volontà propria, ma sappiamo benissimo ciò che è accaduto. Anche loro risusciteranno. I loro corpi di tutti i santi saranno risuscitati, di tutti coloro, e questi corpi saranno risuscitati incontrando con il loro spirito. Ma quando saranno risuscitati, quella immagine che era terrestre diventerà celeste. Quella immagine che oggi noi portiamo, che era terrena, del primo Adamo, diventerà spirituale, secondo il secondo Adamo, cioè il Signore. Il primo era anima vivente, il primo uomo, Adamo, ma il secondo Adamo è spirito che dà vita. E quindi tutti coloro che sono morti in Cristo Gesù ritroveranno i loro corpi. Pastori, ma è stato annegato, è morto bruciato. Dio chiamerà il corpo tale come era per essere trasformato per la sua gloria. Avete mai letto in Ezechiele, nel capitolo 39, le ossa secche, 37 o meglio, delle ossa secche? Abbiamo un esempio in quella valle di ossa secca che diventò un esercito. Così Dio porterà il corpo naturale in gloria per essere un corpo spirituale. E questo è quello che accadrà. La prima cosa, la resurrezione di tutti i santi dei morti nella venuta di Cristo Gesù. Poi noi che rimaneremo vivi, se saremo vivi, saremo rapiti. E questa è una delle cose più belle che noi avremo, il rapimento della Chiesa. Il rapimento sarà in un batter d'occhio. Ho potuto tanti anni passare per questa esperienza, vedere cosa è il rapimento. L'ho visto con i miei occhi e è stato molto bello. Dio mi ha fatto vedere a gloria di Dio nel giorno del rapimento. Ti sarà come una specie di una nuvola talmente potente, di una luce così potente, che si aprirà il cielo e tutti i santi prenderanno una unica direzione. Non è che ci sarà una direzione qua, una direzione, una unica direzione. Dove sta Cristo? Cristo in aria comincerà a ricevere tutti quelli che sono vivi e che vivono nella presenza di Dio. E nel rapimento, quello che ho potuto contestare è che noi veniamo immediatamente spogliati dai nostri vestiti, veniamo spogliati in un batter d'occhio. Tutto ciò che sta nel tuo corpo, orecchini, collana, braccialetto, vestiti, scarpa, rimane tutto in un batter d'occhio. Come ho visto, vieni spogliato e rivestito subito di vesti lunga, vesti bianca, e la persona in 7 millesimo di secondo succedono queste cose. La persona viene trasformata. Cosa succede? Che in quel momento coloro che sono vivi muoiono e risuscitano. In un batter d'occhio le persone si spengono e si risvegliano con un corpo trasformato, un corpo di gloria. Mentre io vedevo tutto questo scenario, io stavo sulla terra, era una folla incontabile.
ma una folla, una moltitudine che io riusciva a vedere, fratelli, a migliaia e a migliaia di chilometri. Era una cosa interessante. E io vedevo questo spettacolo così glorioso. Una delle cose che io ho potuto osservare è che gli increduli, coloro che non hanno mai avuto a che fare con Dio, rimanevano inerti, guardavano così, ma non sapevano quello che stava accadendo. Io vedevo una folla enorme, muita gente era rimasto, e i salvati salivano. Quando quella nuvola, in un attimo, rapì tutta la chiesa, io sono rimasto. Perché guardava quello spettacolo. Quando io mi sono reso conto, io era rimasto e diedi un grido e dissi: Signore, ricorda come io ho camminato nella tua presenza. Io ho fatto ciò che era gradito ai tuoi occhi. E in quel momento mi vidi essere spogliato e rivestito e salire anche in alto. Ebbi questa esperienza anche del rapimento. Eu ringrazio Dio, eu lodo Dio, perché l'esperienza che Dio mi ha fatto passare in questi ultimi tempi era proprio per trasferire a ciascuno di voi, perché non rimanessi solo nelle mie parole, solo nella predicazione, perché Dio dà segni a tutti coloro che sono fedeli. Dio si manifesta di forma diversa per confermare ciò che è reale, ciò che sarà reale nella venuta di Cristo. Quindi accadranno queste cose. Il corpo naturale diventerà spirituale, il terreno diventerà celeste. Perché come abbiamo portato la immagine del terrestre, per forza dovremo portare la immagine del celeste. E perché vi dico che in quel momento há una morte? Noi moriamo nel rapimento e risuscitiamo, perché il corpo viene trasformato, perché nel cielo non entra né carne e né sangue. E quindi viene una trasformazione. E questo è la cosa gloriosa. Elia e Enoque non sono morti, sono stati rapiti in cielo, non hanno provato la morte, ma loro scenderanno non nel cielo, loro stanno in un luogo riservato, sia uno che l'altro, perché verranno nella potenza di Dio a testimoniare a questo mondo. Ancora una volta Dio farà di tutto, anche per coloro che saranno lasciati dopo il rapimento. Userà questi due uomini che il mondo intero lo vedranno, perché la tecnologia sarà così avanzata che giorno e notte loro predicheranno e testemunheranno della parola di Dio non solo agli ebrei, ma per tutto il mondo. Dio darà ancora una volta l'opportunità, dopo il rapimento della Chiesa, perché ancora una volta possono essere salvati. Poi questi uomini che stanno in un luogo riservato da Dio torneranno sulla terra, scenderanno sulla terra come erano prima, predicheranno per 3 anni e mesi, poi moriranno e saliranno nel cielo, risusciteranno, lasceranno la ultima testimonianza sulla terra, perché gli uomini si pendono e si convertono. Quindi Paolo ebbe questa rivelazione. Perché Paolo ebbe questa rivelazione così importante? Perché le rivelazioni, fratelli, gli uomini venivano rapiti. Paolo arrivò al terzo cielo e vide cose soprannaturali che ha detto non è alla nostra portata. Lui non ha raccontato perché non è alla nostra portata. A volte raccontiamo certe cose. Io mi limito di raccontare tutto quello che ho visto, perché non è alla vostra portata.
Paulo anche si è limitato tantissimo, perché è qualcosa di soprannaturale. Quindi, quando i salvati saranno svegliati dal loro sonno, che stanno là nel cimitero, ovunque sono stati morti, cremati, le loro povere sparse nella terra, nel giardino, quelle povere ritorneranno ad essere un corpo e incontreranno con i loro corpi. Per questo noi non dobbiamo rattristarsi, perché molte persone sono state tristi perché non hanno potuto seppellire i suoi morti. Non essere tristi per questo, perché sono stati cremati. Molti sono amareggiati per questo. Non essere tristi. Se tuo papà, tua mamma, un tuo parente, un tuo amigo, che sia nella tua famiglia, che è stato morto a causa del Covid, sono stato cremato, non essere tristi per questo, perché loro riceveranno un corpo glorioso. Quel corpo che è stato cremato ritornerà alla vita, in un corpo glorioso, forte e spirituale. E loro, nel giorno della venuta di Cristo, rivivranno e saranno giudicati per le ricompense. Passeranno per i tribunali di Cristo per essere ricompensati. Dimoreranno con Dio per tutta l'eternità. Già stanno nei luoghi di delizia, ma poi entreranno nelle mansioni celestiali per tutta l'eternità. Ma pastori, e quelli che muoiono rifiutando Dio? Coloro che rifiutano Dio, essi attenderanno ancora la resurrezione del tormento, con il tormento. Stanno in un luogo chiamato luogo di tormento, che è il primo inferno. Stanno lì sendo atormentati, come io vi ho raccontato, sendo bruciati in un fuoco che non si spegne. Saranno risuscitati. La Bibbia non ti parla, ma saranno risuscitati, non dice come sarà i loro corpi. Ma io posso immaginare che nel giorno del giudizio terrestre, ossia del giudizio del trono bianco, sarà, fratelli, la riunione più orrenda che mai abbiamo potuto assistere. Perché saranno come zumbi, perché come sono morti, così saranno risuscitati. Sarà la riunione più orribile che ti sarà nel giudizio del trono bianco. Daniele dice: molti di coloro che dormono nella polvere della terra si risveglieranno. Alcuni per la vita eterna, altri per la vergogna e infamia eterna. Già Daniele aveva questa visione. Quindi coloro che dormono nella polvere della terra, perché quello che risuscita non è lo spirito, perché lo spirito vive in eterno. Quello che risusciterà è il corpo. Quindi le persone che muoiono rimangono come individuo, vivo come individuo, cioè nello spirito, sia per la vergogna eterna e sia per la vita eterna. Quindi una classe di persone che hanno temuto a Dio sta nel luogo di delizia chiamato paradiso, ma quello che hanno beffato di Dio e hanno rifiutato la sua parola stanno nel luogo di tormento chiamato inferno. E queste persone saranno giudicate per la condanna dei loro peccati, saranno gettate nello stagno di fuoco per l'eternità. Questa verità mette in discussione alcune predicazioni che presentano interpretazioni errate al di là. Ci sono molti predicatori che per giustificare il peccato di molte persone dicono: Dio è amore, Dio è amore. Dio è amore, è vero, ma è anche giustizia. Ciò che l'uomo semina, questo raccoglie. Dio non vuole che nessuno degli uomini periscono, ma che tutti vengano salvati. È importante capire che subito dopo la morte le persone vengono al giudizio, subito, immediatamente, per essere separato per il destino che la persona stessa ha scelto.
Dio piange quando um ímpio viene gettato nel luogo di tormento. Non è che Dio si compiaccia, ma purtroppo Dio rispetta la sua parola. E come está stabilito che gli uomini muoiono una sola volta e dopo ciò viene il giudizio. Sono molte predicazioni sbagliate, interpretazioni errate al di là, che fanno le persone vivere nel peccato come se Dio fosse costretto ad accettare la tua omosessualità, la tua prostituzione, la tua criminalità e poi salvarti. Come se Dio fosse obbligato ad accettare tutto quello che ti fa di sbagliato, la tua murmurazione, il tuo orgoglio, la tua avarizia, il tuo inganno, le tue bugie. E poi le predicazioni, no, perché Dio è buono, tutti noi che abbiamo riconosciuto Gesù saremo salvati, possiamo peccare più non posso. Non funziona così. Non prendete questa strada, che oggi la domenica vai in chiesa e poi ti confessi con gli uomini che non possono perdonare i tuoi peccati e che nella bugia tu vai là a confessare, a lavare la faccia e poi il lunedì, anzi, nello stesso giorno fai peggio di prima, vai a adulterare, vai a ingannare la tua moglie, vai a rubare, a truffare e poi pensi di essere salvato. Un giorno tutto ciò che hai seminato raccoglierai. Ricordati di questo. Semina più non posso. Bugia, menzogna, calunnia. Semina, perché il giorno del giudizio di Dio arriverà. Dio è longamine e non vuole che nessuno di noi perisca. Per questo Gesù è venuto, perché possiamo riconoscere i nostri fallimenti. Ci saranno danni che può derivare da un atto o da un comportamento che porterà questa gente al giudizio. Tuttavia, tra la morte e il giudizio universale c'è il periodo di tempo per noi e anche ancora è un mistero. La Bibbia ti fornisce importanti dettagli su questo stato intermedio, il destino dei salvati e dei malvagi. La parola di Dio rivela che il corpo è dopo la morte. Proprio la parola di Dio rivela che dopo la morte i salvati in Cristo vanno in paradiso, in cielo. È la Bibbia che ci rivela e la parola di Dio per me è la mia regola di fede. Perché sono stretto da due lati, avendo il desiderio di partire da questa tenda e di essere con Cristo, il che mi sarebbe di gran lunga migliore o di vantaggio. Ma siamo fiduciosi e abbiamo molto più caro di partire dal corpo e andare ad abitare con il Signore. Secondo Corinzi capitolo 5 verso 8. Quindi abbiamo queste scritture che ti fanno capire che dall'altra parte i malvagi vanno nell'Hades e che non è la tomba, ma è il luogo di tormento. Per questo dobbiamo capire come seminiamo la nostra vita sulla terra. Hai libero arbitrio, ma cerca di fare le cose che sono giuste perché tu possa essere salvato nel giorno del Signore. Se salgo in cielo, tu sei là. Se estendo il mio letto nel Sheol, ecco, tu sei anche là. Proverbio: per l'uomo prudente la via della vita conduce in alto, per fargli evitare lo Sheol in basso. Matteo 16,18. Ed io altresì ti dico che tu sei Pedro, e sopra questa roccia io edificherò la mia chiesa, e le porte dell'inferno non la potranno vincere. Questi tre versetti
que vi ho letto parla proprio dell'inferno. E Gesù conclude che la porta dell'inferno non prevaleranno con quello che sono tementi a Dio, che obbediscono la parola di Dio. Quindi l'inferno esiste, c'è, e non è stato fatto per me e per te, è stato fatto per il diavolo e per i suoi angeli. Perché Dio non manda nessuno all'inferno. Siamo noi stessi che scegliamo di andare. E andiamo con i nostri piedi, con i nostri comportamenti, con le nostre decisioni. Perché l'inferno Dio non ha creato per l'uomo, ha creato per il diavolo e i suoi angeli che si ribellarono contro di lui. Nell'Antico Testamento il paradiso e l'Ades si trovavano nella stessa regione prima che Gesù venisse, come abbiamo letto ieri in Luca 19:31, ma erano separati da un abisso incomabile, uno dall'altro. Gesù nel suo ministero terreno discese in spirito in questa regione dell'Ades e salvò i salvati, portò tutti coloro, da Adamo fino al momento della sua morte, portò tutti coloro nel paradiso, compreso quel bandito che all'ultimo momento, nell'ultimo secondo della sua vita, dice: Signore, ricordati di me quando entrerai nel tuo regno. E Gesù dice: oggi stesso sarai con me in paradiso, cioè nel luogo di delizia. Sarai con me oggi stesso nel regno del cielo. E così Gesù portò, scendendo in quelle regioni, a prendere tutto ciò che era suo, tutti ciò che aspettavano la resurrezione del corpo, da Adamo fino alla morte di Gesù. Gesù scese in spirito, la Bibbia dice che prima fece una predicazione nell'inferno. Predicò a tutte le anime di tutte quelle epoche, fece di Satana un pubblico spettacolo, trionfando su di lui, calpestando la sua testa. Ecco perché quando Apocalisse dice che a bestia che esce dal mare esce con una ferita nella testa, una ferita inguaribile, perché Gesù gli ha ferito la testa. Gloria a Dio. Lui ha ferito i suoi piedi, ma Gesù lo ha calpestato, ferendo la sua testa, trionfando anche su di lui. Quando Gesù fu risolto, ha portato tutti quanti nel regno del cielo. E la scrittura parla benissimo di questo. Benedetto sia il nome del Signore. Per qual cosa la scrittura, essendo salito in alto, egli ha condotto prigioniera la prigionia e ha dato doni agli uomini. Or questo è salito, che cosa vuoi dire, se non che prima era pure disceso nelle parti più basse della terra. Colui che è disceso è lo stesso che è anche salito al di sopra di tutti i cieli per riempire tutte le cose. Quindi Gesù era disceso dal cielo, ha operato secondo il volere del Padre e poi è risalito portando i prigionieri che stavano in prigione. Certo, il vantarsi non mi è di alcun giovamento. Verrò quindi alle visioni e alle rivelazioni del Signore. Io conosco un uomo in Cristo che 14 anni fa, se col corpo o fuori del corpo non lo so, Dio lo sa, fu rapito fino al terzo cielo. E so che quell'uomo, se nel corpo o senza il corpo, non lo so, Dio lo sa, fu rapito in paradiso. Io di parola ineffabile che non è licito ad alcun uomo di proferire. Quindi l'Apostolo Paolo ci rivela che c'è il cielo, c'è il paradiso, e lui ha potuto provare queste cose e ci racconta questa rivelazione
Lui non sa dire se era nel corpo o fora del corpo. Comunque vidi la gloria di Dio e vidi i salvati di cui Gesù aveva riscattato. Per quanto riguarda i malvagi, essi rimangono nell'Hades come anticamera dell'inferno, un luogo di tormento per l'anima, e purtroppo perché questa è stata la loro scelta. Essendo tra il tormento nell'inferno, alzò gli occhi e vidi lontano Abramo e Lazzaro nel suo seno. Quindi le persone che muoiono senza Gesù, nel peccato, nell'orgoglio, ci saranno lì aspettando fino al giorno per essere risuscitato per il giorno del giudizio del trono bianco. È importante notare che l'Hades e l'inferno finale non sono lo stesso posto. Dopo la morte di Gesù, questo è stato totalmente separato. L'inferno finale è la resurrezione dei morti. L'inferno finale è chiamato lago di fuoco, un luogo di giudizio e tormento eterno. E questo noi troviamo nelle scritture, in Apocalisse, che dice: poi la morte e l'Hades furono gettati nello stagno di fuoco. Questa è la seconda morte, cioè la separazione definitiva di Dio. Versetto 15 dice ancora: e se qualcuno non fu trovato iscritto nel libro della vita, fu gettato nello stagno di fuoco. Molti anni fa, io guidavo una comunità e c'era un fratello che ebbe una grande rivelazione da parte di Dio. Lui non era credente. Na mia epoca in cui guidava questa comunità, lui era un diacono. E mi raccontou: pastore, vuole sapere come mi sono convertito? Io ho detto: sì, raccontami. Lui ha detto: molto tempo fa io era cattolico e non ci credeva nei cristiani. E ogni domenica questi credenti passavano nella mia casa, invitando a venire nella chiesa, lasciavano opuscoli e io li prendevo in giro, li prendevo insieme ai miei amici in giro: vattene perché questo è tutto bugia. E così ogni domenica passarono-si alcuni anni e questi cristiani passavano sempre nel quartiere, addirittura hanno fatto dei culti, ma io sono rimasto inerte nella mia incredulità, nella mia religiosità, fino che un giorno sono andato a dormire e mentre sono andato a dormire io fu rapito e era lì in alto e c'era una folla enorme. Eu vidi il trono di Dio, una luce che risplendeva da quel trono. Eu era lì in piedi, in alto. Io dicevo: come è possibile che io sto in piedi, in aria, in piedi? E senti quella voce come il tono, la voce di Monte Acqua, che diceva: coloro che il nome non sarà trovato nel libro della vita saranno condannati. Quando eu senti questa voce che diceva così, eu cominciai a gridare e a dire: il mio nome non está scritto nel libro della vita, il mio nome non está scritto nel libro della vita. Fratelli, lui mi raccontò che gridava, urlava, tutta la sua famiglia si svegliò, il quartiere si svegliò, lui gridava, come si dice, a squarciagola, gridava che nella realtà lui già non era lì, ma continuava a gridare dicendo: il mio nome non è scritto nel libro della vita. Suoi amici, parenti, alle 3 del mattino, lui piangeva e la moglie, i figli diceva: calma, calma, che ti è successo? E lui non riusciva a parlare.
A cosa è stata così reale che lui aspettò che fosse mattino e nell'ora del culto tutta la sua famiglia, insieme ai suoi amici, dopo lui aver raccontato ciò che gli era accaduto. Il culto nella chiesa del pastore iniziava alle 10:30. Lui ha detto che alle 9:30 era lui con circa di 30 persone che stavano nella porta della chiesa aspettando la chiesa aprire. Quando arrivò il pastore si spaventò e disse: come mai tutta questa gente nella porta della chiesa? Erano tutti cattolici. Il fratello Vanuel, era il suo nome, raccontò al pastore ciò che gli era successo. E il pastore disse: Dio ci ha rivelato in persona la salvezza in Cristo e ciò che accadrà a coloro che rifiutano a Lui. Ma lui vide, sto raccontando in breve, entrò in chiesa, in quel momento accettò Gesù come il suo unico Signore e Salvatore della sua anima. Fratelli e sorelle, la Bibbia non mente. Quello che dovrà essere sarà, e non dobbiamo sfuggire di ciò che la parola di Dio ti dice. Allora ele dirà ancora a coloro che saranno a sinistra: andate via da me, maledetti, nel fuoco dell'Eterno, che è stato preparato per il diavolo e per i suoi angeli. Qua è Dio parlando. E questi andranno nelle pene eterne, e i giusti nella vita eterna. Ora eu digo a voi, amici miei, non temete coloro che uccidono il corpo, ma dopo questo non possono fare niente più. Ma vi mostrerò chi dovete temere. Temete colui che dopo aver ucciso ha il potere di gettare nella gena. Sì, vi dico, temete a lui. Ora, se la tua mano ti è occasione di peccato, taglia. È meglio che ti entri monco nella vita che avere due mani e entrare nella gena, nel fuoco inestinguibile, dove i loro vermi non morre e il fuoco non si spegne. E se ai tuoi piedi c'è occasione di peccato, taglialo. È meglio per te entrare zoppo nella vita che avere due piedi ed essere gettato nella gena, nel fuoco inestinguibile. Parola di Gesù. Dove i loro vermi non morre e il fuoco non si spegne. Se ai tuoi occhi tu c'è occasione di peccato, cavalo. È meglio per entrare con un occhio. È meglio per te entrare con un occhio solo nella vita che averne due e essere gettato nella gena di fuoco, dove i loro vermi non morre e il fuoco non si spegne. Queste sono le parole di Gesù che ci fa capire bene, anzi ci fa responsabilizzare di non cadere nelle trappole del diavolo, nella menzogna della religione, ma accettare Gesù e fare ciò che è in conformità alla volontà di Dio. La figura retorica usata da Gesù per descrivere questi luoghi è la gena, che è il luogo di tormento, che invoca una immagine di una valle profonda al tempo di Israele che si chiamava Valle del Figlio di Ino. In questa valle di Ino, due re di Israele malvagi, Acaz e Manassés, avevano praticato culto al dio Moloch, al quale, dopo essere stati sgozzati, venivano bruciati in olocausti i bambini. Questo potete trovare in Seconda Cronica, nel capitolo 28, versetto 1 e 3, 33, versetto 1, al versetto 6, Geremia, capitolo 7, verso 31, 32 e anche il versetto 35. E per bocca del profeta Geremia, Dio pronunciò che nella valle di Ino, dove venivano immolati e bruciati i bambini,
saremo invece una massa di cadaveri dei giudei sconfitti nella guerra. Aveva profetizzato Geremia. E quindi il re Josia, dopo che morirono questi re, lui ha voluto sopprimere questi luoghi, questi territori, che era un tipo di devozione non diretta a Yahweh, per impedire che in futuro continuassero a pratica simile a questa che facevano. Fece distruggere, Josia fece distruggere quel luogo in cui si praticava questo culto idolatrico e ne fece più propriamente una discarica di immondizia dove bruciava un fuoco continuo, quanto dichiara la Bibbia a proposito della Gena. Si concorda anche con l'idea della tradizionale fonte rabbina. Quindi Inon diventò un luogo adibito alle eliminazioni dei rifiuti a Gerusalemme, dove il fuoco non si spegne mai. Gesù usa proprio questa immagine di questa valle proprio per darci le indicazioni come le indicazioni dell'inferno, perché così sarà. Nel lago di fuoco i malvagi risuscitati affronteranno la dannazione eterna, separati dalla presenza di Dio e sottoposti a tormenti senza fine. La resurrezione è un evento cruciale legato, fratelli, all'aldilà. La Bibbia insegna che ci saranno due distinte resurrezioni. La prima è la resurrezione dei giusti, conosciuta come la resurrezione dei salvati. Ma questa resurrezione, fratelli, avverrà quando Gesù ritornerà. I credenti in Cristo riceveranno corpi glorificati per vivere eternamente con Lui. Questa è una delle cose importanti che noi troviamo nelle Scritture. Infatti, siccome per mezzo di un uomo è venuta la morte, così anche per mezzo di un uomo è venuta la resurrezione dei morti. Perché come tutti muoiono in Adamo, così tutti saranno vivificati in Cristo. Ma ciascuno nel proprio ordine. Cristo la primizia, poi coloro che sono di Cristo alla sua venuta. Poi verrà la fine, quando rimetterà il regno nelle mani di Dio Padre, dopo aver annientato ogni dominio, ogni potestà e ogni potenza. Bisogna infatti che Ele regni finché non abbia messo tutti i nemici sotto i suoi piedi. L'ultimo nemico che sarà distrutto è la morte. Benedetto sia il nostro Dio. Benedetto sia il Signore per queste parole. Ora, fratelli, non voglio che siate nell'ignoranza riguardo a quello che dormono, i nostri fratelli, affinché non siate contristati come gli altri che non hanno speranza. Prima Tessalonicesi 4,13. Infatti, se crediamo che Gesù è morto ed è risuscitato, crediamo pure che Dio condurrà con Lui, che per mezzo di Gesù, quello che si sono addormentati, sia lodato il nostro Dio. Ora vi diciamo questo per la parola del Signore, noi viventi, che saremo rimasti fino alla venuta del Signore. Non precederemo coloro che sono addormentati, perché il Signore stesso, con un potente comando, con voce di arcangelo, con la tromba di Dio, discenderà dal cielo, e quelli che sono morti in Cristo risusciteranno per primi. Poi noi viventi, che saremo rimasti, saremo rapiti assieme a loro sulle nuvole, per incontrare il Signore nell'aria, e così saremo sempre con il Signore. Consolatevi dunque gli uni e gli altri con queste parole. Fratelli, questo è la Bibbia, è la rivelazione. Il Signore con un potente grido, con voce di arcangelo, con la tromba di Dio. Ecco perché i corpi saranno trasformati. Coloro che sono in Cristo avranno la vita eterna. Questa resurrezione avverrà quando Gesù ritornerà e i credenti in Cristo riceveranno questi corpi glorificati per vivere eternamente con Lui. Ma la seconda resurrezione è la resurrezione dei malvagi, conosciuta anche come la resurrezione della dannazione. E questo è il pericolo per coloro che rimaneranno.
Porque a Escritura diz: poi vidi un gran trono bianco, e colui che vi sedeva sopra, dalla cui presenza fuggirono il cielo e la terra, e non fu più trovato posto per loro. E vidi morti, grandi e piccoli, che stavano ritti davanti a Dio, e i libri furono aperti. Fu aperto un altro libro, che è il libro della vita, e i morti furono giudicati in base alle cose scritte nei libri secondo le opere. E il mare restituì i morti che erano in essi. La morte e l'Adis restituirono i morti che erano in loro, ed essi furono giudicati ciascuno secondo le sue opere. Poi la morte e gli Adis furono gettati nello stagno di fuoco. Questa è la seconda morte. E se qualcuno non fu trovato iscritto nel libro della vita, fu gettato nello stagno di fuoco. O Senhor hoje está responsabilizando ognuno di noi. Hoje não é il giorno del giudizio. Questa resurrezione avrà logo dopo il millennio, quando i malvagi saranno giudicati davanti al grande trono bianco e riceveranno la dannazione eterna nel lago di fuoco. È importante sottolineare, fratelli, che al di là não è una questione di mera speculazione teorica, ma è una realtà che tutti dovranno affrontare. La Bibbia ci esorta a cercare una relazione salvifica con Dio, attraverso Jesus Cristo, in modo da poter godere la vita eterna con Lui, evitando così la dannazione eterna al lago di fuoco. Tuttavia, mentre la Bibbia ci offre una panoramica del destino dei morti al di là, ci sono dei dettagli specifici che sono ancora un mistero per noi. Dobbiamo confidare nella saggezza, nella giustizia di Dio, e riconoscendo che Egli è il grande giudice perfetto e che trarrà ogni individuo secondo la sua giustizia. Noi non siamo in grado di determinare chi va al cielo o chi va all'inferno. Non siamo in grado di dire questo è andato all'inferno, perché Dio può salvare nell'ultimo secondo se una persona si ravvede con tutto il suo cuore, si riconosce la croce di Cristo. Nessuno di noi siamo in grado di dire quello è andato all'inferno, quello solo Dio lo sa. Ma quello che è importante, amigo, amiga, acquisisci il passaporto della vita, obbedendo la parola di Dio, ricevendo Gesù come il tuo unico Signore e Salvador della tua anima. Che Dio ti benediga, che il Signore possa aprire i tuoi occhi e che tu possa vedere con grande salvezza Dio ha preparato per la umanità, per te, per me e per tutti coloro che credono nel sacrificio di Gesù. Smetti di peccare, smetti di bestemmiare, smetti di dare luogo alla tua carne e umiliati sotto la potente mano di Dio, che è potente a perdonare i tuoi peccati, liberarti dalla schiavitù del peccato, dal potere di Satana, e far di te un strumento nelle sue mani, come ha fatto con me. Io non sono stato un santo se non fosse per la misericordia di Dio di aprire i miei occhi attraverso il messaggio della parola di Dio. Chissà a quest'ora era anche io lì, in quel luogo di tormento. Ma Dio mi diede un'opportunità, come sta dando a te un'opportunità. Il Signore ebbe misericordia di me. Ecco qui un peccatore, ma un peccatore ravveduto. Quanti errori ho fatto nella mia vita, quanta droga, quanta cocaina, quanto crime, quante cose ho fatto di sbagliato. Ma a prova dell'amore di Dio, che Dio mi ha riscattato da questa vita, per una vita nuova. E hoje eu sono qui come un predicatore, come un pastore, a dare testemunhanza di queste cose. Perché Dio ha avuto misericordia di me, come vuole avere misericordia di te e di tutta la tua famiglia. Io ti benedico in Cristo Gesù. Prego per voi. Se volete accettare Gesù, preghi con me, dizendo: Signore, eu ti ricevo come meu unico Signore e Salvador della mia anima. Perdona i miei peccati. Scrivi meu nome nel libro della vita, per il grande giorno della vita eterna. Preghiamo. Grandioso Dio, Padre di nostro Signore e Salvador Jesus Cristo,
Sto parlando, Signore, col tuo popolo. Prepara la tua chiesa, prepara i tuoi servi. Questa persona che mi ascolta, che ancora vive nella idolatria, nel peccato della religione, perdona i suoi peccati, perché possa riconoscere te come unico Signore e Salvador della loro anima. Perdona i loro peccati, di coloro che ti stanno ricevendo. Scrivi i loro nomi nel libro della vita, perché oggi sta avendo una nuova nascita, la rigenerazione, la riconciliazione, e che poi porterà loro alla santificazione, all'obbedienza della tua parola. Benedici tutti coloro che mi hanno ascoltato finora e dai a loro il potere di essere salvato, perché il potere è nelle tue mani. Ti ringrazio per la mia salvezza. Quando ci penso sopra, Signore, io stavo con un piede già dentro dell'inferno, ma tu mi hai riscattato, grazie. Tanti amici miei sono morti in sparatoria, come noi eravamo abituati a fare. Morti in sparatoria con la polizia. E ecco, loro hanno avuto la loro opportunità come anche io, ma hanno preferito rimanere in quella vita. Ma io mi sono ritirato per servirci, perché ormai avevo conosciuto la tua salvezza. Quando ci penso sopra, Signore, fu per un pelo che ho scappato, mi hai strappato per il capello. Grazie, Signore, grazie, grazie, grazie. Io só posso dire grazie, Signore. Strappa ogni persona dall'inferno, dalla malvagità, dal peccato, tutti quelli credenti ribelli che non vogliono obbedire a tua parola. Perdonali, Signore, e dai a loro la forza, apri i loro occhi, perché non sia tardi. Em nome de Jesus te ringrazio com tutto il mio cuore. Amém, amém e amém. Dio vi benediga, benedizioni a tutti voi, saluti del vostro fratello Aldemir Santos. Se Dio permetterà, domani avrò un messaggio molto importante per voi. Che il Signore sia con voi, con la vostra famiglia. Che il grande amore del Padre, la pace di Gesù, comunione e consolazione sia con voi, ora e sempre. Benedizioni a voi, em nome de Jesus Cristo, il nostro Signore. Verso il cielo, io e te fratello mio, sopportando ogni cosa, restando sempre uniti a Dio. E quante volte sai, proprio io e te siamo caduti, ma 1000 volte ancora Gesù è venuto in nostro aiuto. Con la sua presenza in questo viaggio lungo e duro, egli ci consola il cuore con la sua dolce comunione, ma è più dolce ancora la sua benedizione, quando insieme noi uniti lo adoriamo. E allora camminiamo insieme, da lui sostenuti, teniamoci per mano, egli è il nostro aiuto. Aspettiamo il suo ritorno, che ben presto arriverà, tenendo la nostra lampada con olio sempre accesa, perché solo così si arriverà in quella città celeste dove tutto è già pronto e grande festa sarà. Torna Gesù, vieni prendimi, torna Gesù e portami lassù,
stringici forte, stringici forte, forte, forte a te. Forza, vigor mi darà, sento nell'anima il suo amor, sento la gioia nel cuore, sento il suo spirito che vive in me e diffonde in me forza e vigore, e diffonde in me forza e vigore, e diffonde in me forza e vigore.